Un saluto a tutti. Mi presento, sono Alessio Morosin, sono un avvocato del Foro di Venezia ormai da oltre 40 anni, cittadino di Noale e del Veneto, innamorato di questa terra e candidato alle elezioni per il rinnovo del Consiglio regionale del Veneto il 23 e 24 novembre 2025. In particolare sono candidato in due collegi, quello della provincia di Venezia e quello della provincia di Padova. Voi sapete che il tema dell'autonomia differenziata, di cui io sono uno dei promotori, è rimasto un po' ingabbiato e su quel versante il mio impegno sarà decisivo e totale, perché autonomia vuol dire dare ai territori la possibilità di decidere da soli, prima che lo faccia lo Stato centrale, sulle questioni che li riguardano più da vicino: la viabilità, la sanità, il sociale, le emergenze anche abitative, il lavoro, la tutela dei disagiati. Insomma, un mondo nel quale bisogna intervenire con conoscenza e con convinzione. La provincia di Venezia ha delle realtà, tre realtà dimenticate. Penso da Chioggia a Cavarzere da un lato fino al Veneto orientale, Cinto Caomaggiore, Teglio, Pramaggiore e quanti altri comuni che spesso la politica regionale non ricorda. Per poi non dimenticare assolutamente Venezia, che con la sua peculiarità vive un momento di abbandono. Abbiamo bisogno di far sì che Venezia diventi centrale nelle politiche della regione. Facendo che cosa? Per esempio valorizzando il nuovo 119 sesto comma della Costituzione, che dà una particolare attenzione alle realtà insulari. Venezia è un'isola, anzi un insieme di isole che ha bisogno di provvedimenti ad hoc. E poi voglio dire, in genere, bisogna che ci sia una conoscenza del territorio, una conoscenza che consenta di dare risposte tempestive ai cittadini. Io mi metto a disposizione. La mia storia personale credo sia, se mi è consentito, una garanzia per tutti. Io sarò candidato come indipendente e indipendentista all'interno di una lista identitaria e territoriale che è quella della Liga Veneta Repubblica. Praticamente una storia che continua nel solco dell'autogoverno e dell'attenzione ai bisogni del territorio, prima che a ogni altra esigenza di coalizioni o di partiti nazionali. Votate quindi Liga Veneta Repubblica, candidato presidente Alberto Stefani, e scrivete Morosin. Grazie.